convinti di dover appoggiare il nostro Presidente Silvio Berlusconi, soprattutto in un momento difficile come questo, e lo faremo essendo presenti domani alla manifestazione. Sono i 4 del Cavaliere in Consiglio regionale. Padrin, Mainardi, Bendinelli e Sernagiotto hanno formato ufficialmente il gruppo Forza Italia a Palazzo Ferrofini. Domani saranno a Roma per manifestare contro la decadenza di Berlusconi. Per la prima volta nella storia della vita del Senato della Repubblica Italiana verrà effettuata una votazione Paese nei confronti dell'espressione di decadenza o meno di una persona. In Veneto qualcuno tra gli indecisi nelle prossime settimane potrebbe aderire al progetto. Ci saranno delle sorprese, dice Padrin. Io credo che ognuno debba avere il tempo che lui ritiene necessario, per cui bene tutti coloro che vorranno entrare nel gruppo, quando vorranno entrare, se vorranno entrare. Il nostro concetto di libertà non ha porte. In regione, tra assessori e consiglieri, molti hanno aderito al progetto di Alfano. Verso di loro fanno sapere i 4 forzisti che assicurano l'appoggio alla giunta Zaia, nessun rancore. Chi l'ha sorpresa di più tra gli alfaniani per la scelta che ha fatto? Alfano. E qui in regione? Ma no, qui in regione nessuno, perché credo che nessuno abbia fatto una scelta dettata da interessi proprio personali, a differenza di a livello nazionale, che molti di quelli preoccupati che si potesse tornare alle urne con una nuova legge elettorale, quelli che stanno a Roma di consenso ne hanno poco.